L'associazione Save the City ospita Riccardo Marasco, la voce più significativa della musica tradizionale toscana. 50 anni di carriera e la stessa ironia, spontaneità e bravura che lo contraddistinguono da sempre. Lo presenta Andrea Vignolini nel salotto del Design Bunker Firenze e introduce Alessandro Traducci. Senti, stasera allora, ci allieti un attimo stasera. Mi sdò. Ti sdai, no. bello, se ti sdai è bello. Poi se questo vi allieta è un fatto vostro. Il nostro ospite stasera Riccardo Marasco. Ciao Riccardo. Sono l'ultimo menestrello. È una parolaccia, non lo so. Io e vengo tutti gli anni, io posso farne a meno, vede quel bel bambino, sopra un ballin di fieno, io e mio uomo facile, scoppiamo sempre in pianti, quest'anno per conforto, mi son portato i pianti. Noi siamo intelligenti, siamo creativi, come noi non c'è nessuno, mi dicono sempre: Marasco, ma lei va a cantare anche fuori? Ci vai? Dove vai? Poi mi chiama e non capisco a mille. E questa è la chitarra più vecchia, questa è leggera e comoda, e poi ha un particolare significato che a me me l'ha regalata a pezzetti, tutta rotta, Vittorio Gansman. Hai dura sorte, sei proprio bislacca, nuoto da capo in un mare di cacca, torna a sperare nel lilli di lallo, ma questa volta io riesco a pigliarlo. L'anno gli ha rotto vicino ai gironi e ai Davide lava di nuovo il coglione per decennale dell'alluvione. Ecco la purga o mondure. Che figliola è figliola, porca miseria, che figliola è figliola, porca miseria, la voglio sposare. Tutti allegri, più felici, da Pascoschi tutti amici, cani e gatti li fanno pazzi, gli ho un locale coi telefax. Da Giglio un buon caffè, fra specchi, luci, ottoni, la panna in via Monalda, succhiata coi cialdoni, le craffe di Donnini, il celebre Donè. E cri, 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 te la porta a Milano, te la porta alla Scala, o la mi piscia un sala, la mi fece scompare. Te regina dici porto, dici porto, dici porto, te regina dici porto, quanto è perché c'è Gesù. Firenze, Bottegaia, di quando ero bambino, e già ne andavo fiero di esser nato fiorentino. Firenze, Bottegaia, che ora non è più, ti han tradito quelli che ti devono di più. E si dirà Fiorenza è il paradiso, e si dirà